La leggenda dell'autunno. C'era una volta, tanto tempo fa, un grande bosco pieno di alberi, fiori, animali e folletti. Per tutta l'estate, folletti e animali avevano giocato, riso e mangiato assieme all'ombra dei grandi alberi. Ma ormai il caldo stava finendo, si sentiva sempre più spesso un freddo venticello scendere dalle montagne e il sole andava a dormire sempre più presto. Tutti si preparavano all'inverno. I folletti raccoglievano la legna e mettevano le provviste nella dispensa. Alcuni animali preparavano le tane e il cibo per il letargo. Alcuni uccelli iniziavano a radunarsi per partire per l'Africa, dove anche in inverno fa caldo e si trovano quelle buone mosche e zanzare che riempiono la pancia. Erano tutti indaffarati con i loro preparativi, ma pensavano spesso all'inverno, quando non avrebbero potuto giocare assieme e sarebbero rimasti soli, ognuno nella propria casetta. Il folletto Timothy, il più giocherellone di tutti, era molto triste, ma pensa che ti ripensa, gli venne l'idea di fare una grande festa di arrivederci dove ballare e cantare tutti assieme per l'ultima volta. Ne parlò agli altri folletti e tutti sembravano d'accordo. Decisero di addobbare gli alberi colorando le loro foglie di mille colori. Ma qualcuno era ancora indeciso, aveva paura che gli alberi si arrabbiassero. Erano sempre così seri, controllavano tutto dall'alto dei loro rami e sembrava che non ridessero mai. Ma Timothy era deciso e disse: «Coloriamo le foglie di notte, così gli alberi non si accorgeranno di nulla e alla sera ridipingeremo tutto di verde». Così quella notte tutti i folletti salirono sui rami e colorarono le foglie di tanti colori: giallo, arancione, rosso, marrone, chiare, scure e ne lasciarono qualcuna verde. Al mattino, quando il sole illuminò il bosco, lo spettacolo era meraviglioso. Anche gli alberi erano senza parole. La festa durò tutto il giorno e tutti si divertirono parecchio. Alla sera i folletti dissero agli alberi che erano pronti a ridipingere le foglie di verde come prima, ma il grande castagno disse: «Per favore, lasciateci così colorati, ci siamo divertiti tantissimo anche noi alla festa e vogliamo rimanere così colorati ancora un po' prima di perdere le foglie per l'inverno». Da quel giorno i folletti ogni autunno colorano le foglie degli alberi per vestire il bosco a festa prima dell'arrivo dell'inverno.